Allora, 3, 2, 1, let's go! Allora, e te l'ho appena spodestata, tua mamma, zio, quanto è ritardata, siete venuti a fare la romanata, così vedete come si fa la raccolta differenziata! La raccolta differenziata io riesco, puoi venire contro me e Lexon se è un pesto, parliamo di Roma e del fatto che perdete spesso, quando è venuto a Roma questo ci è restato secco. Tu sei un bastardo, non venire in battle, se non hai la voce per farlo, puttana! Quando ci scoppiamo tua madre a gruppo, chiaviamo alla romana! Chiamiamo alla romana! Infatti sai che io ti spaccio in questa strada, pure io, di certo io ti chiavo alla romana perché ti sborro nel culo e ti faccio la carbonara! Ma cosa si sborri, ma sei bravo? Ti credi capace solo perché sei romano? La vostra avventura in questo contest è come i rei di Roma, non dovevate arrivare all'ottavo! 3, 2, 1, tempo! Complimenti F9 sei un grande, ma sei vestito come un cacciatore di farfalle, il tuo compagno sembra un paragadute gigante, lo mettiamo per terra e diventa un campo da basket! E infatti saltami sopra qua con la palla, dopo tu lo vedi il doga che ti spacca, questo sborra nella carbonara raga ma mica ci va la panna! Eeeh stai finto cretino! Ho sborrato nella carbonara il tuo piatto preferito! Infatti ti schiamo, noi siamo i due giganti, voi non siete romani ma siete il settimo nano! Non ci credo proprio siete bastardi, gnocchi alla romana, ma stasera i gnocchi sono i lombardi! Eeeh stai finto col problema, coglione! Di Miro, su chiami il cazzo Tarquinio! Vai a tempo brutta merda, se mi sfridi sai che fai una figuraccia, mi parli di gnocchi sulla traccia, guarda che gli gnocchi vanno sul piatto mica sopra la faccia! Tutti me giro! Parla dei giganti sto bastardo, attacco dei giganti lo metto a 90, gigante carro, comunque sei sfigato, il mio compagno è il gigante mascella e io il collassato! No, no, lo sei culo di culo, nel senso che ti supero e sai che io sono il numero uno, dato che c'entropia come i siciliani e attacco dei giganti, i giganti li rinchiudo all'interno del muro! Ma stai zitto uomo non si sente sul suono, parli di Sicilia e il tuo gigante è un cannolo, capisci come va? Sono devastante, la differenza tra me e te è che io faccio un cannolo gigante! Il cannolo ci piace ma fratello resti nudo, vuoi venire contro me a fare rame? Sai di stupro, siamo un biscotto contro un cannolo è crudo, perché a differenza vostra ci mettiamo il contenuto! Ultima! Come ultima, un tiro giro? Riprendi la messa! 3, 2, 1, tempo! Ma che scemi, ci hanno il contenuto, infatti vi abbiamo fatto i ripieni! Brutto stronzo, non volevo fare l'ultima perché per me non c'era bisogno! Ok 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 Grazie a tutti